Roberto Chipinti nasce nel 1955 e nel 1967 il fratello Michael, entrambi in Canada, da genitori modicani emigrati a Toronto nei primi anni 50. Musicisti di straordinaria esperienza e versatilità, rappresentano un esempio tipico di italiani di seconda generazione fortemente legati alla terra dei loro padri. Crescono in una famiglia di musicisti, con il fratello maggiore Peter e un cugino David apprezzati chitarristi. Roberto, contrabbassista, e Michael, chitarrista, si esibiscono in band e orchestre sinfoniche di assoluto livello. Ottengono significativi riconoscimenti e conseguono per diversi anni il prestigioso Janu Award. Eccellono in diversi generi, dalla musica classica a quella contemporanea e il jazz, come interpreti e compositori, ma anche come produttori di numerose pubblicazioni discografiche di successo, al fianco di cantanti e artisti di fama mondiale. Roberto suona come primo solista nell'Orchestra dell'Opera di Toronto, in concerti con Pavarotti, Carreras, Domingo e Bocelli, e gira il mondo in band composte da celebrati jazzisti. Michael insegna jazz al Royal Conservatory of Music ed è il direttore artistico della Ontario Music Center. Con la sua band Nojo, di cui fa parte anche il fratello Roberto, incide diversi dischi vincitori del prestigioso premio Janu. Si esibisce anche in Italia nel famoso Festival Umbria Jazz. La Sicilia ha unito i fratelli in un progetto di grande spessore culturale, con la produzione del The Sicilian Jazz Project, una creazione che mescola il jazz moderno con la musica siciliana, con quella della contea di Modica in particolare. Ne viene fuori una originalissima osmosi musicale fra il jazz contemporaneo e la migliore tradizione musicale siciliana e modicana, anche con innegabili risvolti di promozione per la cultura e la terra dei loro genitori. Il progetto, convogliato in un disco di recente pubblicazione, registra l'approvazione unanime a livello mondiale. Brani come Shuri Shuri, Vittina Crozza, Canto di Scoglitura, rielaborati, suscitano ripetuti consensi degli appassionati del jazz in tutte le piazze mondiali dove i fratelli si esibiscono. Robert e Michael si definiscono musicisti universali, nati e vissuti nella multirazziale e multiculturale Toronto, con collaborazioni artistiche provenienti da diverse culture musicali, araba, portoghese, brasiliana, cubana e indiana. Hanno dedicato il loro progetto alla memoria dei genitori, morti oltre 10 anni fa, il cui dialetto hanno ritrovato nei brani tipici della musica siciliana, quel dialetto arcaico, rimasto sempre nel loro modo di dialogare.